Allora, parliamo con Angel Paoli, che è una scrittrice, una poetessa e una traduttrice. È nata a Bastia, in Corsica, e ha insegnato a lungo letteratura francese e italiana. Attualmente risiede a Cap Corse, dove anima la rivista di critica e di poesia Terre de Femme. Ha ricevuto, diciamo che Angel ha composto, ha confezionato diverse opere di narrativa e di poesia e ha ricevuto un premio europeo della critica poetica francofona Aristote nel 2013. Le sue ultime opere sono un misto tra poesia e prosa. C'è I Tramonti, che in realtà è proprio il titolo dell'opera, che sembra un titolo italiano, ma non lo è, poi lo vedremo perché, e Le Feuilleux della Minotaure, che è I foglietti della Minotaura. Ecco Angel, innanzitutto parliamo di questi tramonti. Cosa sono per te e perché questo titolo? E la parola tramonti, tramonto esiste anche in lingua corsa e significa il momento al quale il sole sparisce, sta per sparire da una parte della montagna all'altra. Ma è anche E una parte di te questo tramonto. E dunque questo tramonte fa parte di me perché nel paesaggio di Corsica nel quale vivo oggi, sempre da 10 anni, c'è un incontro completo tra il mio paesaggio interno mentale e il paesaggio che attraverso sempre nella giornata. E dunque il paesaggio mi porta a trovare in me, nel buco, nel fondo, quel che si trovava e che non sapevo prima che si trovava. Ecco, diciamo che questo libro è molto legato ai foglietti della Minotaura, che però non è solo un libro di poesie, ma anche un libro di prose, di lettere, dove proprio Angela instaura un rapporto, un dialogo tra prosa e poesia. Ma quello che è fondamentale, secondo me, è guardare l'aspetto, l'identità che Angel dà a questo personaggio, che è un personaggio femminile, cioè il Minotauro assume un'identità femminile. Come mai? Ma come mai? E perché no? Dunque il mio personaggio di Minoa, si chiama Minoa, viene dalla discendenza del Minotauro. E qui in Corsica le donne portano sulle spalle tutta la storia della loro famiglia, degli anziani, degli antenati. Le donne, da donna a donna a donna a donna, sempre portiamo la colpa che si trova lontano da noi. Allora io ho voluto fare di questo personaggio, darle la parola per vedere come si poteva disfare, separare di questa colpa iniziale che pesa su tutte le donne nel silenzio. Dunque fare di Minoa un personaggio femminile del discendente del Minotauro, un personaggio femminile mi è parso evidente, un'evidenza che mi è venuta nel paesaggio nel quale cammino sempre, che è molto inquietante e bellissimo, una beltà molto crudele, e mi sono introdotta in questo personaggio che è diventato un'amica e che faccio parlare per difendere le donne, così Certo. penso. Ci sono tante altre cose, No, ma il libro è molto, come complicato. dice Angela, è molto complesso perché cerca di far coincidere queste due parti, una bestiale, istintiva e l'altra invece lirica, quasi emotiva. Sembra quasi che lei, Angel, voglia incoraggiare il lettore a trovare qualcosa più profondamente in se stesso. Sì, perché trovare cosa c'è dentro non è facile, soprattutto per le donne che non hanno avuto l'abitudine di parlare. La mia nonna non parlava, l'altra nonna neanche. Dunque, trovare qualcosa che permette di rendere la parola a quelle donne che avevano taciuto
durante la loro vita, mi pare un esercizio molto importante, per me importante, di trovare quel che c'è dentro, nel fondo. E questa Minoa non è finalmente così crudele che si potrebbe capire o pensare, perché il Minotauro perché è rinchiuso? Come Polifemo è strano perché è Polifemo. straniero, che è brutto, che fa paura a tutti perché non è animale, non è umano, è lo stesso, le due parti a uguale. E dunque mi pare un personaggio interessante perché parla di noi e tocca a noi di rivisitare il mito. E a me piacciono i miti, Certo, dunque è un riportare- modo di pensare, di riflettere a qualcosa di Riflettere. antico, di vero, di autentico. prigioniero dalla certo, nostra sì. pelle e dal nostro corpo. Però tirarlo fuori, insomma. Sì. Benissimo, io inviterò adesso Angela a leggere le sue poesie, naturalmente in lingua francese, e lei leggerà da queste due opere. Vi prego di seguire sulla parte dello schermo la traduzione in italiano. Io devo Angela, buona guardare lettura, bene, grazie. no. Allora, dunque comincio con Cos'è? Tramonti, e il poema è quello che dà il suo nome all'opus. Il y a du temps dans la lumière du soir, un temps compté à scruter les étoiles, à penser la tendresse qui se dit dans leur clignotement. Les scintillements de bleu s'estompent dans le rouge, s'effacent pour laisser place à l'éternité bienfaisante de l'instant. Il y a des regards qui s'échangent au fil de l'horizon, à la recherche de plus de vérité. Lumière qui se pose sur le droit fil des jours. Il y a le silence qui tombe en même temps que le soleil. Le silence et la plainte de la hulotte en amont de la nuit. Le jour chancelle, échaudé de rouge, de rondeur, grand toulant de lumière transi d'une frange de vert. Crépuscules ondoyants de steppes, de déserts, beauté des horizons que rien ne vient voiler. Il y a des crépuscules d'été, indociles, alanguis de chaleur, bruissements qui peuplent le tilleul dans la touffeur du soir. Une vague monte qui balaie l'ivresse des voix de la nuit. Se laisser glisser sur la flèche soleil qui déchire le ciel, plaie crépitante de tous ces ors. Que disent les crapauds qui clament à la nuit leur désir de toujours sous les mousses où clapotent les puces d'eau, les grenouilles se gonflent d'orgueil dans leur bassin de vagues claires. Il y a des instants où le crépuscule se refuse à être, où l'horizon boréal se grêle de cailloux bleus, d'effluves mauves, de crénelures hérissées de vert. Et, tandis que les hirondelles strient d'un seul trait le ciel, les vaches crépusculaires méditent sur la crête. La montagne se noie dans la mer, les nuages tissent leur camp du drap d'or sur des rives inconnues qui n'existent que dans ma mémoire. Un cormoran bleu déchire l'air salin, une vache éblouie prie dans le soleil. L'espace ouvre un chemin de tendresse dans la douceur. Christ marine du soir. Éclat d'émotions factices, sans indulgence ni espoir,
Illusion sans histoire, sans rêverie du jour, épuisement des sourires, des gestes, sans retour de lumière. Un enfant lance ses balles dans les ocelles de couleur, irisation, nervure, sans attente de forme autre, sinon celle que lui confie le soleil. Un ennui lourd pèse. Imprévu, sa force tire vers le sol, entrailles à ciel ouvert. Les langues fusionnent, l'île au cœur, proche, lointaine, entre poèmes, chants et voix. Ça crisse, ça gémit, ça grince sur les cordes nouées du soir. Infini désarroi de notes retenues à mi-chemin. Difficile traversée, errance, parcelle vagabonde dans la dérive du temps, le rien, porte entr'ouverte sur l'obscur. Souffrance et deuil chiffonnent les mots, le doute étire son souffle, insistance d'un corps têtu à l'autre. Les amitiés se défont, ça grince sur les rails, effusion de cordes, stridulation des couleurs, criaillerie, Gabbiani affolé d'ivresse solaire. Le sel manque à ton désir. Un ultimo poema, dunque tratto dalle feuillets de la Minotaure. La mer comme si de rien n'était. Partir, prendre la route, marcher sous le soleil, bloc de glace sculpté dans la neige, ce qu'il reste de forme, enclume, crâne de bouc, vertèbres de géants, osselets et cristaux qui crissent dans le silence de leur fonte. Tu musardes, quelque chose de doux, une caresse effleure, et la lumière haute déjà te fait cligner des yeux. La route, lui, grande traînée d'eau, fonte des neiges d'hier. Dans l'immobilité de la tiédeur, tu tentes de retrouver les journées blanches endormies dans le silence des flocons. Le village enseveli, les lignes effacées, tout se tient en une seule et même matière enveloppante. Où commence, où finit une terrasse, une rue, un mur, un arbre? Tu voudrais retenir, te saisir de, te souvenir. Ce tremblé rideau de neige, la route bruit, crépitement menu sous la pierre, sous les touffes d'asphodèle, sous la mousse, rien ne perce. Tu te souviens du vent dans les palmes avant la neige, la violence de la rafale, coup de butoir dans les folioles, chaque aiguillon secoué, tordu dans son affrontement avec la pique voisine, l'ensemble pris dans un tourment de basses, de tambours se chevauchant dans le désordre, discontinu, mouvement tournant, inépuisable. Tu sens la cendre sous la neige, son odeur grise dans les cristaux, petits cratères, trous, rigoles, striures, vides de sens, offertes à l'impermanence. Tant de silence qui sommeille, tenu serré sous l'apparence. La mer mugit en contrebas, fidèle à son propre langage. Où sont les petites vies qui peuplent le maquis? Un oiseau frémit, un autre s'étrille, un pas plus loin. Elle marche, fermant les yeux. Un insecte pose sur sa page, lustres, élytres et écailles, toilettes et ses antennes, pattes arrière puis abdomen. Une libellule peut-être, lilliputienne, se redresse, corps grêle, membres menus, s'envolent. Il ne reste qu'un rond de lumière, violine sous la paupière, la mer, comme si de rien n'était.
Grazie, grazie mille.